A 19 anni è morto Viglio Franchi, per quelli che sono stanchi o sono ancora incerti. A 19 anni è morto Viglio Franchi, per quelli che sono stanchi o sono ancora incerti. A 19 anni è morto Viglio Franchi, per quelli che sono stanchi o sono ancora incerti. A 19 anni è morto Viglio Franchi, per chelli che sono stanchi o sono ancora incerti. A 19 anni è morto Viglio Franchi, per chelli che sono stanchi o sono ancora incerti. A 19 anni è morto Viglio Franchi, per chelli che sono stanchi o sono ancora incerti. A 19 anni è morto Viglio Franchi, per chelli che sono stanchi o sono ancora incerti. Viglio Franchi, per chelli che sono stanchi o sono ancora incerti.